Il battito T'ho scorta martoriarmi con l'amico, ho consumato suole perseguirti, e tu, il figlio di quel dolore, andare a sperperare la tua pace. T'ho vista, come sempre ho filmo di fiori, con il guarbaruzzo spacciatamente trasparente, la carta velina scopriva la tua ansia. Ti dico, soldo qui vissuti anatemi, recettori di suoli molesti, il pianto di un presente che ti pareva non avere mai figli. Ho consumato le suole delle scarpe, la vista guzza, recettori di suoli molesti, mentre il divino, lentamente, tornava negli abissi del suo nulla. Colliva il mondo nei contrari. Aliena è solo la speranza. Grazie a tutti.